No, no, no! Dai, dai! Mi hai spulso là! Non lo faccio, non lo faccio! Non lo faccio! Mi hai lasciato tutto! Oh, faccio! Vado qua, eh! Non lo faccio, non lo faccio! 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 Viva, via! Io me linko! No, no, no! Non lo faccio, non lo faccio! Non lo faccio, non lo faccio, non lo faccio! Non lo faccio, non lo faccio! Non lo faccio, non lo faccio, non lo faccio! Dai, dai, vuttame qua! Giuri! Vede, vede! Brava! Ora, stai ci va a dare! Oh! Oh! Mi sono... Sei mechi! E cos'è? Fai la fotta, signore. Sì, sei te che ci fai, sei un pedofilo. Mi suonava nella barca. Sì, sei che ci fai. Alla, alla, tira! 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Vai, vabbò, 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 vabbò. Lì, va. Oh, ho sentito, ho sentito. Oh, ci arrivo. Oh, ci arrivo. Oh, oh! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Grazie a tutti. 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 Ma come si pronuncia? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao, ciao. Grazie a tutti. Gioca, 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 gioca. Grazie a tutti. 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 Porca, grazie a tutti. aiaiaiai baciocci fanieri eh bravo grande Tonino bravo Buffon bravo bravo dai due tutti a casa fisco a casa guardate lo spinazzola spinazzola che avrà due da solo aiaiaiai aiaiai riporto incontri aiaiai ehi rigore dai vai vai dai fai aiaiai aiaiai Riccardo Riccardo aiuta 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 aiutami, aiuta Gio porca madonna porca madonna vai lassù andrei finita andrei, ti vinto sulla partita e chiudi no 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 io tipo per i rossi non so perchè calma calma che dietro vedi ti diverti si segui quella partita arbitro è troppo lontano la palla due minuti dai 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 bravo dai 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 coprire dai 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 c'è modena dietro c'è dentro Cucco aiaiai abbiamo il buco dietro non è uscito ma figura fuori che bastallo fuori dai Pelé vai se l'hai in giro bravo eri caccia ballato wow Fabrizio bravo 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 bravo